Sarabic! Sì, Scar Dov'è la tua squadra di cacciatrici? Non stanno facendo il loro lavoro Scar, non c'è più cibo, le mandrie si sono spostate No, non si stanno dando da fare abbastanza È finita, non è rimasto più nulla Ormai non abbiamo altra scelta Dobbiamo lasciare la rupe dei re Non andiamo da nessuna parte In questo modo ci stai condannando a morte Allora che sia Non puoi farlo, Scar Io sono il re, posso fare ciò che voglio Se valessi solo metà di quanto valeva Mufasa Io valgo dieci volte più di Mufasa Mufasa, no, sei morto Mufasa No, sono Simba Simba, sei vivo Ma come è possibile? Non ha importanza Sono a casa Ma come è possibile? Grazie a tutti Grazie a tutti.